Mio schiagliore se io ci sto prendendo questi cannelli, boh Mica di testa sembra un fagiano Mica non prego oggi, sembra il culo di un babboino Oppa, ma che cosa vuoi? Ormai sei vecchio, stai per morire, dai, fregare, Andy Tanto li perdi anche tu Ehi, tua mamma bagasse è babborogororo Cosa hai detto? Cioè, ma stai parlando, Uncle Winkley A mamma gli piace così Asco, mamma è tutta callonata Ti ha sposato perché gli hai fatto pena